Saggio musicale di fine anno scolastico all'Istituto Comprensivo Scolastico Pirandello di Porto Empedocle, diretto da Anna Gangarossa. Protagonisti sono stati gli studenti dell'indirizzo musicale. Il servizio di Gaetano Ravanà. L'Istituto Comprensivo Luigi Pirandello di Porto Empedocle, diretto dall'eclettica dirigente Anna Gangarossa, ha anche nella musica il suo punto di forza. Alla fine di questo anno scolastico si è svolta l'esibizione dell'orchestra della scuola secondaria Lizio e del coro della scuola primaria dei plessi Pirandello e Marullo. I docenti che hanno curato le attività sia curriculari che progettuali sono Emanuele Crisafulli, Ignazio Cuffaro, Francesco Di Bernardo e Francesco Nicolosi per la parte strumentale, mentre il coro è stato preparato da Emanuele Crisafulli, Francesco Di Bernardo e Patrizia Ruoppolo. In particolare è stata eseguita la celeberrima Alleluia del cantante canadese Leonard Cohen. È stata eseguita dal coro della scuola primaria con voce solista Giulia Spoto. Poi è stata la volta di Perfect di Ed Sheeran. Le voci soliste sono state quelle di Aida Pizzati e Adriano Bongiorno. Si è proseguito poi con Il cerchio della vita, composto da Elton John e Tim Rice. La voce solista è stata quella di Sara Canicattì. Poi la splendida coreografia di ginnastica, palle e cerchi, in cui le alunne partecipate al PON sempre più sportivi con la professoressa Di Vincenzo hanno mostrato come la comunicazione può avvenire non solo verbalmente ma anche attraverso il corpo, che sa esprimere emozioni e sentimenti in un modo altrettanto forte e intenso. L'esibizione di ballo di Melita Giardino della terza B, che insieme al suo compagno di ballo Claudio Senato ha vinto la medaglia di bronzo nel campionato italiano FIDS, Federazione Italiana Danza Sportiva.